bio a chilometri zero è con piacere che possiamo regalarci anche in balcone nel patio o in cortile coltivando in un bel vaso una composizione di ortaggi e di erbe aromatiche scegliete un vaso o ciotola profondo almeno 40 centimetri e stendete sul fondo uno strato di palline d'argilla che filtrano l'acqua in eccesso copritelo con un pezzo di telo non tessuto riempite parzialmente il contenitore con una buona terra fertile e collocate le piante un pomodorino nano, una pianta di peperoncini, una di melanzane piccole, una di prezzemolo, due di basilico e una di origano o maggiorana tutte piante che amano il sole quando svasate le piantine non spezzate il pane di terra e interratelo di poco sotto la superficie aggiungendo un po' di terra intorno e sopra volendo potete aggiungere anche qualche piantina da fiore per avere un insieme gradevole e allegro irrigate con delicatezza senza bagnare le foglie e ricordatevi di concimare con generosità ogni 8-10 giorni per tutta l'estate se in terrazzo avete un sistema di micro irrigazione collegate gli irrigatori al tubo capillare e posizionatelo con i picchetti vicino alla base delle piante il vostro mini orto in vaso vi regalerà qualche verdura saporita a chilometri zero e le buone erbe per insaporire i piatti dell'estate il vostro mini orto in vaso vi regalare i piatti dell'estate